Scrivere. Io scrivo. Tu scrivi. Lui, lei scrive. Noi scriviamo. Voi scrivete. Loro scrivono. Muovere. Io muovo. Tu muovi. Lui, lei muove. Noi muoviamo. Voi muovete. Loro muovono. Abbracciare. Io abbraccio. Tu abbracci. Lui, lei abbraccia. Noi abbracciamo. Voi abbracciate. Loro abbracciano. Bacciare. Io bacio. Tu baci. Lui, lei bacia. Noi baciamo. Voi baciate. Loro baciano. Fare cadere. Io faccio cadere. Tu fai cadere. Lui, lei fa cadere. Noi facciamo cadere. Voi fate cadere. Loro fanno cadere. Lanciare. Lanciare. Io lancio. Io lancio. Tu lanci. Lui, lei lancia. Noi lanciamo. Voi lanciate. Loro lanciate. Loro lanciano. Tirare. Io tiro. Tu tiri. Lui, lei tira. Noi tiriamo. Voi tirate. Loro tirano. Spingere. Io spingo. Tu spingo. Tu spingi. Lui, lei spinge. Lui, lei spinge. Noi spingiamo. Voi spingete. Loro spingono. Colpire. Loro spingono. Io colpisco. Tu colpisci. Lui, lei colpisce. Noi colpiamo. Noi colpiamo. Voi colpite. Loro colpiscono. Voi spingono. Loro pol配. Come.